Vento, la ciclovia turistica interregionale che andrà a collegare Venezia a Torino attraverserà Piemonte, Lombardia, Emilia-Romagna e Veneto per una lunghezza di circa 700 chilometri. Per la sua realizzazione sono state stanziate risorse economiche specifiche. Il suo percorso attraverserà anche un tratto del nostro comune in quella che sarà definita come macro tratta 4, tratta T02 dell'intero tracciato, il cui progetto è stato predisposto da Infrastrutture Lombarda SpA su incarico della Regione Lombardia, soggetto attuatore, dopo un accordo tra le regioni coinvolte e il Politecnico di Milano. La Regione Veneto ha individuato come prioritario il tratto Loreo-Chioggia, opera per la quale interverranno fondi del PNRR, che interessa, tratto, il comune di Portoviro, il comune di Chioggia, l'isola di Pellestrina e il Lido di Venezia. Tale opera permette di inserire il territorio comunale all'interno di una rete ciclistica di valenza nazionale, nonché a livello europeo, di valenza strategica quindi dal punto di vista della mobilità sostenibile, nonché un'occasione per dotare il territorio comunale di una rete ciclabile efficiente. Sarà uno strumento di sviluppo turistico, economico e sociale del territorio a cui il comune di Chioggia ha dato un parere favorevole in modo da poter ottenere un esito positivo in sede di conferenza di servizi. Sono state fatte alcune osservazioni da parte degli uffici dei lavori pubblici che riguardano i ponti sbarramento Brenta e Adige, per i quali si dovrebbe prevedere un'alternativa vista la lunghezza dei tempi di realizzo. Si dovranno richiedere autorizzazioni paesaggistiche alla sovrintendenza e si dovranno fare vari controlli lungo il tracciato interessato per verificare la compatibilità delle strade con la tipologia di intervento necessario. Preparati a gustare le specialità tradizionali e le novità esplosive che potrai trovare all'Indiga. Gelato artigianale anche per l'asporto, per gustarlo in compagnia dove vuoi tu. All'Indiga il gelato da passeggio più gustoso, in cono, coppetta o con lo stecco.